Nu, dal quarenta cinc. Assumano su, calguerano con la guerra. All'era appena finì, ringruciano del Signore. Era un anno brutto, si guadagnava una caniera, ma i nostri, con un nome in brasa, si sentivano assiore. In t'anni cinquanta, quando si era un fio, venò calguerà tanti divertimenti. Andavamo al camp, giud la costa, e poi all'oratori. Ma sermin si content. Gavam nò la barbi, o i gormiti. Giugavam a scòn, a taglè, o cui balè. In t'la sàbia, fàvem di bei circuiti. E i fiol, amond, o cui bigot, e i padlè. Di stai, al dòp di snà, andav'm al cuint, a fai tombat, a nodar la caniuglò. Adesso, lo portai in piscina, e no per niente. Andavamo a scuola, allora, in via Marconi, del maestro Nuè, della Zucchella. E dopo la scuola, guardavano noi cartoni. Ma, al giudì, che giurna bella. Poi, siamo in grado. Ho cominciato a lavorare. Ho messo in famiglia. Ho ho visto i fiei. Pensando bene. Quanti anni che è passato? Adesso sono i nonni, guardessi po'. I anni che è passato. E che è cresciuto anche in macchia. Rimedi e pution, agnumatanti da te. Colesterole e pression, e in alta se. E n'arà bene anche una quai pastiglia ble. Nu, dal quaranta e cinque, da des medes, agnuma sessanta e cinque, e anch'un da donna. Spermo da sta al mondo ancora un pezzo, con l'aiuto del Signor e della Madonna. Grazie a tutti. Grazie a tutti.